Oh, c'è uno che sta facendo i soldi con la storia di un gabbiano infelice, cosa vero scientificamente infondata, il gabbiano è sempre tranquillo, lui sta lì, gli importa, veleggia, aspetta che passa una nave, se gli buttano il cibo bene, se no aspetta un'altra, ma che si può rompere. Infelice piuttosto, ed è il fagiano, altro è il gabbiano, il fagiano è infelice, gli sparano, per cui, caro fagiano, voglio dedicarti questa canzone perché tu sei un essere nobile e libero, tu sei un pacifista come me, anch'io sai, odio la violenza, io i violenti li ammazzerei tutti, così imparerebbero a stare al mondo, li ammazzerei tutti, così imparerebbero a stare al mondo. Caro fagiano, tu sei infelice perché la gente non ti capisce e ti dà la caccia, una caccia feroce, una caccia eccezionale, un'arci caccia. Eh, si chiamano così apposta nel senso di super caccia, caro fagiano infelice. Ma adesso l'onorevole Pannella ha promesso un fucilino ad ogni uccellino e vedremo in condizione di parità come la va a finire. L'onorevole Pannella ama gli uccelli e piange quando essi fanno cip cip cadendo abbattuti dai cacciatori. Per i pesci pescati invece non ci sono problemi perché essi soffrono in silenzio, non è che rompino, vero? L'insulla vetta della torre antica vedo stormi di fagiani neri nel vespero migrar come tanti meridionali. Neri, migrar, sembra meridionali. Stai il cacciator fischiando, infatti mi fischiano le palle tutto intorno. No, non le mie, quelle delle artiucce ma le immacano. Oh, non sono mica un fagiano io, eh. Mi fischiano le palle molto vicino, caro fagiano infelice. Oh, cosa mi spari che sto parlando? Ma un po' d'educazione, no? Ti saluto, fagiano infelice, in sulla vetta della torre antica, dove era meglio se non c'ero venuto perché qui mi stanno bersagliando. Ma anche te cosa ci fai lì? Tutto fermo a bollaiato, tu pensoso in disparte, in tutto miri. Sì, tu miri, ma che loro mirano a te, eh. Non compagni, non voli, ma volano, vola via. Non ti calda allegria, scrivi gli spassi, canti e così trapassi. E tu trapassi a miglior vita, caro fagiano infelice. Aviso, scappa, presto da Custini, che se no ti fanno i salmi. Caro fagiano infelice, fuggi, fuggi alla buon'ora. Puoi finir alla cacciatora? Vola lungi, non fa il ritorno, perché qui tu finisci un porno. Caro fagiano infelice. Caro fagiano infelice.